È constraziante dolore che vi comunico che questa mattina mia moglie Paola ci ha lasciati dopo una lunga malattia. Dodi Battaglia, storico componente dei Poo, ha annunciato sui social la scomparsa di sua moglie. Paola Toeschi si è spenta dopo una lunga lotta contro la malattia. Dodi Battaglia ha scelto come immagine sul suo profilo Facebook un cielo blu con le nuvole bianche, in fondo il marchio del chitarrista da sempre molto amato dal suo pubblico. Dodi Battaglia insieme a sua moglie Paola si sono sposati nel 2011 e insieme hanno avuto una figlia, Sofia. Paola Toeschi aveva reso pubblica la sua storia nel 2016 scrivendo l'autobiografia più forte del dolore.